Salve a tutti ragazzi e bentornati in my social, il king di Fall Guys è qui! Non me l'aspettavo, terzi al mondo, primi in Italia, tanta tanta roba E vi devo ringraziare, avevamo più di 13.000 a seguire l'evento, sembrava l'Italia agli europei Ho sentito tantissimo il vostro default, grazie Per chi se l'è perso state per vedere il torneo che consisteva in 5 game Il punteggio veniva assegnato con 1 punto per ogni round, 3 punti se si arrivava in finale e 5 punti al vincitore Spoiler, ha vinto ragazzi uno spagnolo, era un pro player, quello lì c'ha un miliardo di coppe Al contrario dei rivals, se vi ricordate, ho giocato alla grande E che sono andato allo spareggio 1v1 con CiccioGamer Il contenuto è stato assurdo Tutto su Clash Royale It's coming Rome, vi lascio al torneo Che facciamo? Andiamo di Corona in testa o Turbante? Ah, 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 mo si che fischia Aspetta ci sta Steffo, vediamo un po' Steffo Ma che cazzo? Ma che minchia era? Perché non l'ho disattivato dalla Horror Night Signor Nova, tu ci devi dare supporto tecnico-tattico Niente ansia, perché l'ansia ti fa giocare male No, ansia no, ansia no Oh, ok Qua ci siamo allenati tutta la settimana Però in 25 è difficile ragazzi Questa la sai giocare, vai tranquillo Eh, la so giocare, la so giocare Quarto ultimo ovviamente, ma non mi aspettavo niente di più Andiamo sotto, andiamo sotto, andiamo sotto, bravissimi Forza Mike, forza Mike Passiamo qua No, Mike, no E qua ragazzi che siete La differenza tra gli uomini e i ragazzini No, rinocero Rastorinocero, guarda Rastorinocero No, ok, quello mi è venuto sopra, l'avete visto? Mi è venuto sopra il maledetto Siamo arrivati 14esimi su 19 Buono, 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 buono Per dirle, buono, buono È difficilissimo Vabbè, un punto ce lo siamo messi in saccoccia Quindi siamo già avanti a 5 di loro No, il mio nemico pregiore Allora, attica No, giocatelo come vuoi te Questo è il mio nemico, regà C'è potato di meglio, eh Ora non mi sta a punto quello Ora non mi sta a punto il rinoceronte Devi essere te che punti il rinoceronte E non il rinoceronte che punta te 5 secondi, bruttissima No, signor Mike Buono, buono, buono Buono, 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 buono Boh, buono, buono No Bubble trouble Vai Vai ho preso quello Dai Godo subito Il try harder Good job Il try harder Umili Umiltà Umiltà bambino però Qua qualificato c'è solo Mike Shaw Vediamo intanto se è finale Perché se in caso fosse finale ci prendiamo i punti No dai pinguin party Vediamo se sta sopra sto pinguino Perché se sta sopra ragazzi abbiamo svoltato No si Questo è Steph mi sa Non gli cade dici Sì Dov'essi fortunato Dov'essi fortunato No sono l'ultimo Se lui ha preso il pinguino è finita Perché io stavo a zero proprio Vediamo vediamo Non trollarla Non trollarla Loro si stanno rincorrendo Vai in mezzo all'uscita No no si stanno rincorrendo So in due Si stanno dispartendo Cosa Godo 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 Ed è finale Ed è finale Lost Temple Ragazzi Lost Temple Come va Ragazzi siamo io Favij e Steph Quindi un italiano Speriamo di portarlo a casa Questo è casuale Ragazzi Questo è casuale Come va Guarda Steph Come sta avvelenato Saga L'ho undituata No no Mike No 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 Quello È andato È andato Ragazzi è andato a vinci È andato a vinci È andato a vinci Buono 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 Questa qua è difficile A caso Quando mi stavi inseguendo Quando avevo il pinguino Mamma mia No ma No ma Aspettavo che tu vincessi Per lasciarmi il pinguino Cioè tu me Non ero sicuro Quindi ti stavo urlando contro No eravamo Vai si rinizia Si rinizia Allora che stiamo ripartendo Fate un po' del tifo Perché questo livello Io lo sbaglio sempre Lo sapete Ah qui attento ai tramboni finali Esatto Esatto E siamo Se ne qualificano 19 Raga Qua Sapete che è il mio tallone da kill Concentrato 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 Sì no no Oggi sto Oggi sto avvelenato Ecco Benissimo E basta con queste palle Senza inconvenienti Senza problemi Va bene Senti me la faccio safe Signor Nova Io ti direi di No me la faccio safe Me la faccio safe Entra nel centro Alla fine Che ti cambia Se mi sbazionare Quello è il problema Eh che passo prima Vedi ho recuperato Dai ho recuperato Va bene Ma sto qui Ho qui Buono Hai preso No alzio pera No Non la prendo mai Quella lì Vabbè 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 Ci posso stare ancora Va bene aspetta Oh Dai Sì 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 Raga questo è il mio tallone da kill Questo è il mio tallone da kill Spammino di cremina da gaming Ok Salute tattiche Ricorda Sì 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 Vado a prendere Vado a prendere l'oro Di nuovo Vediamo Sì No no Me l'ha rubato Me l'ha rubato raga Me l'ha rubato Me l'ha rubato Niente È andata così fratelli Eccolo Cambio subito Cambio subito Sì sì Cambio subito No aspetta aspetta C'è il dorato ma Eh non l'ho riata Ma questo raga Meglio lasciarlo là Meglio lasciarlo lì Sinceramente Non voglio neanche Sporca troppo le mani E però Andiamo a tutti dalla stessa parte Maledetti No Guarda No Il dorato in testa È spawnato Quando ho perso Vabbè vabbè Ragazzi Ci può sta Ci può sta Ci può sta Ci può sta Dai Hai visto Hai visto come gioco Ho visto come gioco Come gioca Lui Lui aspetta in mezzo Alcuno rompe Poi corre Con lo slancio Hai rivinto lui Vabbè raga Questo qui è un pro player Di Fall Guys Cioè che li invitano a fare Io non capisco Vai Lillipers Dobbiamo essere perfetti Se vogliamo passare Siamo qua raga Siamo qua Siamo qua Tranquilli Tranzolli Ci fanno il nostro Sul facile Sul facile Sul facile Andiamo tranquilli Raga Vabbè il nostro Ok Fatto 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 Bubble trouble Mannaggia Bubble trouble Ragazzi 3 su 3 comunque È uscito Sì esce sempre Eh no Ah vabbè Vabbè Ce l'avevo vicino Quel tizio Dove punta all'oro Dove punta all'oro Dove punta all'oro Se voglio passare Dove punta all'oro No Dai dove punta all'oro Se voglio passare Dove punta all'oro Dove punta solo a quello 11 su 15 Può essere che Può essere che ce la faccio Può essere che ce la faccio qua È l'ultima Sì Ragazzi Mi sono salvato con l'oro Mi sono salvato con l'oro Vabbè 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 L'hai passata con stile Diciamo Quel rischio Quel brividino Quel brividino Quel brividino Quel brividino Pazzo Questa è difficilissima Scendo al basso anche qui Eh raga Scendo basso Spero Scendo basso Spero E passo lì In mezzo Va bene Va bene Va bene Bravo Mi hai spostato Guarda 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 Il proiettile Che sta sempre avanti Aspetta Aspetta Va bene Va bene Sono andato Sono andato Lo stampo al finale Dai Lo siamo presa Lo sai che faccio Seguo il proiettile Sì sì Vedi vedi Aspetta Aspetta Te l'ho detto Aspetta Te l'ho detto È la sua tattica Allora aspetta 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 Ci siamo persi Ah ma sta di là È di là Oh Eh vabbè raga Ci siamo persi Ci siamo persi Ci siamo proprio persi Non so che è successo Non ci avessi andato Ma sei andato In un altro gioco Scusa No non lo so E chi può Vabbè raga Che novità Wow Signori di Epic Ci stiamo molto divertendo Eh vabbè Hai fatto buoni punti Hai fatto Tre punti Mi sono fatti Tanto comunque vince quello Dobbiamo puntare Arrivare alle finali Abbiamo fatte Due su tre Secondo me ci posso stare Comunque Siamo pronti per la prossima No va Alla prima Alla prima Porco giù Vabbè Ci sei Tranquillo Ci sono Consapevoli che 26 sono pochi E questo è un livello Veramente difficile No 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 Mike Che sta a fa Velocissimo lo slime Che sono l'uomo più colpito Dalle palle Della storia di Fall Guys Ok Questo è il mio tallone Da killer Raga Eh pazzo Qualcuno Eh chi ha vinto È incredibile Ragazzi E sta a partire La roschiata Ma quanto gira Forte questo Ok ok No zio vera Ok Guarda qua Guarda qua Vado cilde qua No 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 Madonna ragazzi Che rischio Che rischio Eh mo stiamo tutti lì Eh stanno arrivi a tutti però Eh stanno arrivi a tutti Tanto non è Non è appunto Cerca di passare Senza problemi Tranquillo te Tranquillo Sei ci sei Ci sei No lasciami Ok Ho l'implicato No no va Dobbiamo uscire per forza oggi Cos'è No Vabbè 50 e 50 Con chi sei Guarda con chi sei Sto col proiettile No non sto con il proiettile No stavo all'altra Sì sì ce l'ho un proiettile Aspetta fammi vedere No è il proiettile sbagliato È il proiettile Quello l'ho base Quello di wish Esatto N'importa Nata Dipende che sia con lo spagnolo In realtà Sì Allora speriamo di perde No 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 È intenso No dai Sì Sempre se c'è Famolo famolo 11 a 9 12 a 10 Eh no stava con noi il proiettile Non importa Non importa Comunque ti hai fatto tutto Ah ecco perché Ah Non calcolarlo Basta Non calcolarlo Fregate Il proiettile non esiste Ricorda il flipper Non parlare sul flipper Finale Ah è vero È vero È vero Ragazzi con il coaching di Nova Secondo me questa è una delle parti più difficili Perché si ragdola come Vabbè non me la voglio dirà Però mi sento ragazzi Fino adesso abbiamo giocato bene Su Ok No aspetta Mike Oddio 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 Va bene Va bene Madonna sarei rischiata Ma sarei rischiata tantissimo Perché a un certo punto Ti vuoi sbrigare Ma non pensi Che ti va da sotto Calma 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 Devi giocarlo C'è tranquillo Sì sì stiamoci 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 No, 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 eh, non passa, non passo Solo Ancora mezzo Eh, ragazzo Cercati, cercati pinguino quello separato Se riesci No, si è spento, no, si è spento proprio Mi si è sequificato Quindi No, no, oh Che è successo? No, però, mannaggia, no, no, l'ho preso No, no No, raga, le palle Che pizza sti giochi È un passo dalla finale di nuovo Vabbè, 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 vabbè Mi scamma sempre Mi scamma sempre Dove rimanere con Steph e il proiettile E vabbè, eravamo tre Ma ti prendevi il terzo posto lì Ho perso a 19 Stepholone ha finito Dai, no, Steph, dai, Steph Eh, no, Steph Eh, vabbè Eh, no, vabbè Togliogli la strada Oh Perché No Sai che se Steph correva prima dall'altra parte vinceva? Stessa concentrazione Non perdere Sì, sì, no Questo qua, ragazzi È tutta concentrazione Cioè, nel senso Se ti dice bene Non ti saltano addosso Guarda lui, guarda lui, guarda lui Ci tocca No, sbagliato Oh, facciamo lo stesso percorso Ok, 7 su 19 Ok Ci sto, ci sto, ci sto, ci sto, ci sto Oh, proprio inveggio Iveggio Non torna sopra Permette qualche noto sopra Eh, c'è questo del cavallino Ah, sì, quello, quello Si è liberato Aspetta, questo si è liberato Grazie, grazie Vieni qua Oh, vieni qua Oh, vieni qua Stai in mezzo Stai in mezzo Stai in mezzo Stai in mezzo al cifro Oh, no, non ci posso credere Ma ha toccato Guarda, guarda lui Quello si è nascosto lì dietro, ha visto? Certo Eh Ha fatto il numero Ammazza che pezzo Gli ha falla riga in mezzo Vai in mezzo al cifro Strici Ricorda Prendite quello Prendite quello Dai, sono andato, sono andato Dai Buono, bravo Conciappo, conciappo Oppure gli rinoceronti mi prendo Ma no, basta Basta quello con le palle, per favore Ecco Avvi fatto le chiami comunque, eh Ma no Eh, vabbè, ma no Ma i giochi sono quelli C'è sta Eh, punta l'oro inizialmente E poi solita tattica Suizia subito Ne vedi poche Eh, vediamo se riesco a prendere l'oro Ma Oro Godo Si va Let's go Let's go, let's go Partiamo con un bel vantaggio, raga Cioè, con l'oro partiamo con un bel vantaggio Siamo già a 11, su Andiamo a prendere quelle safe Prendiamoci quelle safe Siamo già a 12 Sì Sì Ora, questo è l'ultimo mezzo Quindi se è finale Ti beghi tre punti È good Super good Sai che sei davvero buono Ho messo bene Sì, sei messo bene Se è finale sei messo bene Per i punti Oh, bravo Steph Bravo Steph Ha preso il dorato Ha preso il dorato Steph, vai Uno, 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 Steph Un punto Nooo Che sfiga però Che sfiga Oh, raga Mo Sego solo Il proiettile Oh, si è più tre comunque Eh, va bene Paolo, buono Ecco Si è scelto bene Bravo Guarda come aspetta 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 Io pure lo vorrei aspettare Però ma qua Dobbiamo un attimo decidere Dove andare Che fare della nostra vita È di qua Mo sarà qua Spero Benissimo Nooo Stava lì, regà Stava lì Ce l'avevo davanti No, stanno sbagliati tutti Stanno sbagliati tutti Nooo Ce l'avevo lì Ce l'avevo lì Ce l'avevo lì Eh, qui Qui hai Se andavi di sinistra Aveva la possibilità di vincere Ah, vabbè Però non ha vinto lui È stato un bel torneo Ho giocato veramente bene Mi sono fatto tre finali su cinque Una scammata Il secondo round è andato male Però L'altro è stato stato eliminato Praticamente Per rotto della cuffia Vabbè, però ragazzi Va bene Siamo in attesa della classifica Abbiamo fatto 20 punti Adesso vediamo come funziona Ma sai che tu devi rigiocare Infatti mi sa che Sto a pari merito con Ciccio Io forse devo rigiocare Sì Tu dovresti, credo Sfidare Ciccio Ok Per La posizione Perché siete entrambi a 20 punti E vi giocate il terzo posto Davvero Ma è che io e te siamo terzi Vi giocate Dovete rigiocare per due Siamo terzi e te e Mike Ma dobbiamo rigiocare quindi Non ne ho l'idea Sì, sì, sì No ragazzi C'era scritto nel regolamento Chi ha fatto rispunti Alla fine rigioca Ma fatti sti cazzi Mike Smezziamo 1v1 in creativa E via Vabbè mille euro Mille euro Sì, non è che c'è grande differenza Cioè nel senso Ce li smezziamo E li andiamo a shoppare Su Clash Royale Io sapevo che mi sarebbe successo Se mi è fatto sesto Che è il primo posto inutile Perché da sesto a 25 Non cambia nulla No, è vero Ma arriva l'inglese che dice Mike Chosha Versus Ciccio Gamer E parte subito I fantasmi Del Del Vietnam Primo lo spagnolo Secondo lo spagnolo Terzo, quarto Quinto e sesto Noi, eh Primo match Ciccio Gamer Contro Mike Chosha Ok, ok Il contenuto Il contenuto Si va Eh, no va Hai sentito? Uno versus uno È uno versus uno Allora, dove andrà così Do andrà così Secondo me vinci te Da Oh Wow Vabbè dai C'è il batticuore Davvero regà Ma io mi sto a giocare La via di casa Perché Quando in realtà Si potrebbe fare Tranquillamente Il biscottone E portarsela a casa E jump showdown Oh, mamma mia Eh Va bene Eh Non si grava Io non grabbo Va bene, va bene Non grabbo Vengo un bannato Dalla Epic Si va, si va, si va Ecco fatto A parte che qui cadono Anche le cose Quindi Andiamo sullo stesso Cioè Stiamo sulla stessa Così pure se fosse Ce la giochiamo safe Oh, la rischia Rischia la giocata Eh, anch'io Madonna che ansia No Porca Porca miseria Ui Madonna Bazzardo Che è successo? Niente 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 Eh, qua ragazzi Va pure un po' Fortuna Dai Va bene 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 Bravo Mike Bravi tutti Fino all'ultimo Ci sta Bello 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 Ce li shopperemo Ce li shopperemo L'avevamo promesso all'inizio della live Che sarebbe cambiata Che sarebbe cambiata Che sarebbe cambiata Che sarebbe cambiata Bravo tutti Bravi tutti Bella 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 Tanta roba Big sleeping ninja Devo dire ciccio Se l'hai giocata Fino all'ultimo Non so se l'hai vista Fino all'ultimo Secondo GG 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 Vabbè ragazzi C'è una corona in testa A questo player Non a caso Cioè L'Italia si qualifica Terza Quarta Quinta E sesta Let's go Primo primo in Italia Usa a dirlo Let's go GG Sì Dai E direi che è tutta È tutta meritata E posso dire una cosa Vai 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 Che qualche giorno fa Avevo predetto un posto Avevo il tuo terzo Avevo detto Aspetta voglio chiamare Ambra Aspetta chiamare Ambra Ragazzi Qui c'è stato proprio GG Dai così per tagliarsi Terzo è tantissimo eh Porca droga Porca droga Ma quanto ho vinto tra l'altro Sei in via voce Ho finito il torneo Eh No Sono arrivato terzo Salva tu Let's go Eh Che hai pensato che arrivavo terzo Complimenti per il terzo posto minore 3 Vabbè buono Secondo me Da che partiamo di seduciato Potrebbe arriva terzo Vincerlo no Però terzo ci potete imparicare Eh guarda Ero arrivato terzo Terzo a pari merito Con Ciccio Gamer Abbiamo dovuto fare lo spareggio Terzo quarto posto Uno vi uno E ho vinto In quanto modo te dico quanto ho vinto Ecco allora Sono arrivato terzo No 4000 dollari ho vinto Bene Bene Vabbè Vabbè Va bene Il primo ne vince a 10 La siamo portata a casa Let's go Let's go Let's go Let's go Let's go Ero